licantropia in qualche luogo i sogni diventeranno realtà c'è un lago solitario illuminato dalla luna per me e per te come nessuno per noi soli lì la scura bianca vela spiegata in un vago vento non sentito guiderà la nostra vita sonno laddove le acque si fondono in un lido di neri alberi dove i boschi sconosciuti vanno incontro al desiderio del lago di essere di più e rendono il sogno completo là ci nasconderemo e svaniremo tutti vanamente al confine della luna sentendo che ciò di cui siamo fatti è stato qualche volta musicale l'abisso tra me e la mia coscienza è un abisso nel cui fondo invisibile scorre il rumore di un fiume lontano dai soli il cui suono reale è cupo e freddo in qualche punto del pensare della nostra anima freddo e scuro e incredibilmente vecchio in se stesso e non nella sua dichiarata apparenza il mio ascoltare è diventato il mio vedere quel sommerso fiume senza luogo il suo rumore silenzioso libera sempre il mio pensiero dal potere del mio pensiero di sognare una temibile realtà appartiene a quel fiume di mute astratte canzoni che parlano della non realtà del suo andare verso nessun mare ecco con gli occhi del mio sognato sentire io sento il non visto fiume trasportare verso dove non va tutte le cose di cui è fatto il mio pensiero il pensiero in sé e il mondo e dio che fluttuano in quell'impossibile fiume a le idee di dio del mondo di me stesso e del mistero come da uno sconosciuto bastione colpito scorrono con quel fiume verso quel mare che non ha raggiunto né raggiungerà mai e apparterrà il suo moto legato alla notte ancora verso quel sole su quella spiaggia di quell'inattingibile oceano l'altrove andiamo via creatura mia via verso l'altrove lì ci sono giorni sempre miti e campi sempre belli la luna che splende su chi la vaga contento e libero ha intessuto la sua luce con le tenebre dell'immortalità lì si cominciano a vedere le cose le favole narrate sono dolci come quelle non raccontate là le canzoni reali sognate sono cantate da labbra che si possono contemplare andiamo via creatura mia via verso l'altrove lì ci sono giorni sempre miti e campi sempre belli la luna che splende su chi la vaga contento e libero ha intessuto la sua luce con le tenebre dell'immortalità lì si cominciano a vedere le cose le favole narrate sono dolci come quelle non raccontate là le canzoni reali sognate sono cantate da labbra che si possono contemplare il tempo lì è un momento d'allegria la vita una sete soddisfatta l'amore come quello di un bacio quando quel bacio è il primo non abbiamo bisogno di una nave creatura mia ma delle nostre speranze finché saranno ancora belle non di rematori ma di sfrenate fantasie andiamo a cercare l'altrove oppena delle stelle oppena delle stelle che brillano da tanto tempo da tanto tempo oppena delle stelle non ci sarà una stanchezza delle cose di tutte le cose come delle gambe o di un braccio una stanchezza di esistere di essere solo di essere l'essere triste lume un sorriso non ci sarà dunque per le cose che sono non la morte bensì un'altra specie di fiume o una grande ragione qualcosa così come un perdono sensazione i miei pensieri sono qualcosa che la mia anima teme fremo per la mia allegria a volte mi sento invadere da una vaga fredda triste implacabile quasi concupiscente spiritualità mi fa tutt'uno con l'erba la mia vita sottrae colore a tutti i fiori la brezza che sembra restia a passare scrolla dalle mie ore rossi petali e il mio cuore arde senza pioggia poi dio diventa un mio vizio e i divini sentimenti un abbraccio che annega i miei sensi nel suo vino e non lascia contorni nei miei modi di vedere dio fiorire crescere e splendere i miei pensieri e sentimenti si confondono e formano una vaga e tiepida anima unità con il mare che prevede una tempesta un pigro dolore e un'inquietudine fanno di me il mormorio di un incalzante stormo i miei inariditi pensieri si mescolano e occupano le loro inter presenze e usurpano gli uni il posto degli altri non distingo nulla in me tranne l'impossibile amalgama delle molte cose che sono sono un bevitore dei miei pensieri l'essenza dei miei sentimenti inonda la mia anima la mia volontà vi si impregna poi la vita ferma un sogno e fa sfiorire la bellezza nel dolore la morte è la curva della strada la morte è la curva della strada morire è solo non essere visto se ascolto sento i tuoi passi esistere come io esisto la terra è fatta di cielo non ha nido la menzogna mai nessuno si è smarrito tutto è verità e passaggio amo tutto ciò che è stato amo tutto ciò che è stato tutto quello che non è più il dolore che ormai non mi duole l'antica ed erronea fede l'ieri che ha lasciato dolore quello che ha lasciato allegria solo perché è stato è volato e oggi è già un altro giorno le isole fortunate quale voce viene dal suono delle onde che non è la voce del mare è la voce di qualcuno che ci parla ma che se ascoltiamo tace proprio per esserci messi ad ascoltare e solo se mezzi addormentati udiamo senza sapere che udiamo essa ci parla della speranza verso la quale come un bambino che dorme dormendo sorridiamo sono isole fortunate sono terre che non hanno luogo dove il re vive aspettando ma se vi andiamo destando tace la voce e solo c'è il mare nulla gli angeli vennero a cercarla la trovarono al mio fianco lì dove le sue ali l'avevano guidata gli angeli vennero per portarla via aveva lasciato la loro casa il loro giorno più chiaro ed era venuta ad abitare presso di me mi amava perché l'amore ama solo le cose imperfette gli angeli vennero dall'alto e la portarono via da me se la portarono via per sempre tra le ali luminose è vero che era la loro sorella e così vicina a dio come loro ma mi amava perché il mio cuore non aveva una sorella se la portarono via ed è tutto quel che accadde furtiva mano di un fantasma occulto gli angeli vennero a cercarla la trovarono al mio fianco dove le sue ali l'avevano guidata gli angeli vennero per portarla via aveva lasciato la loro casa il loro giorno più chiaro ed era venuta per abitare presso di me mi amava perché l'amore ama solo le cose imperfette gli angeli vennero dall'alto e la portarono via da me se la portarono via per sempre tra le ali luminose è vero è vero che era la loro sorella e così vicina a dio come loro ma mi amava perché il mio cuore non aveva una sorella se la portarono via ed è tutto quel che accadde se qualcuno se qualcuno un giorno bussa alla tua porta dicendo che è un mio emissario non credergli anche se sono io che il mio orgoglio vanitoso non ammette neanche che si bussi alla porta irreale del cielo ma se ovviamente senza che tu senta bussare vai ad aprire la porta e trovi qualcuno come in attesa di bussare medita un poco quello è il mio emissario e me e ciò che di disperato il mio orgoglio ammette apri a chi non bussa alla tua porta e tra il sogno e il sogno tra il sogno e il sogno tra me e colui che in me e colui che suppongo scorre un fiume interminato è passato per altre rive sempre nuove più in là nei diversi itinerari che ogni fiume percorre è giunto dove oggi abito la casa che oggi sono passa se io medito se mi desto è passato è colui che mi sento e muore in quel che mi lega a me dorme dove il fiume scorre questo fiume è interminato altri avranno un focolare qualcuno che sappia amore pace un amico l'intera nera e fredda solitudine mi accompagna per altri forse vi è qualcosa di caloroso eguale a fine nel mondo reale il mio turno mai arriva che importa dico ma solo dio sa che non lo credo neppure un casuale mendicante sulla mia porta sedersi vedo chi dovrebbe essere ma non soffre chi lo riconosce soffre chi finge di disprezzare la sofferenza perché non scorda questo fino a quando solo mi consola l'avere gli occhi che si vanno all'oscurità abituando contemplo il lago silenzioso che la brezza fa rabbrividire non so se penso a tutto o se tutto mi dimentica nulla il lago mi dice né la brezza cullandolo non so se sono felice né se desidero esserlo tremuli solchi sorridono sull'acqua addormentata perché ho fatto dei sogni la mia unica vita no non voglio nulla ho già detto che non voglio nulla non mi si venga con conclusioni l'unica conclusione è morire non mi si venga con estetiche non mi si parli di morale mi si porti via di qui la metafisica non si proclamino sistemi completi non mi si elenchino conquiste delle scienze delle scienze mio dio delle scienze delle scienze delle arti della civiltà moderna che male ho fatto io agli dei tutti se avete la verità tenetevela sono un tecnico ma ho tecnica solo dentro la tecnica a parte questo sono pazzo con tutto il diritto di esserlo con tutto il diritto di esserlo capito non mi seccate per l'amor di dio mi si voleva sposato quotidiano e tassabile mi si voleva il contrario di questo il contrario di qualcosa se io fossi un'altra persona tutti asseconderei così come sono abbiate pazienza andate al diavolo senza di me o lasciatemi andare al diavolo da solo perché dovremmo andarci insieme non mi si afferri il braccio non mi piace che mi si afferri per il braccio voglio essere solo ho già detto che sono solo da solo ah che seccatura voglio piccola verità in cui il cielo si riflette o amarezza rivisitata l'isbona di un tempo e di oggi nulla mi date nulla mi togliete nulla che io mi senta siete lasciatemi in pace non m'attardo che io non m'attardo mai e finché s'attardano l'abisso e il silenzio voglio stare solo spero no dovrei sperare non lo so perché esisto lo ignoro voglio dormire e dimenticare se solo ci fosse un balsamo per l'anima capace di calmarla condurla in una sorta di pace che senza pensare possa durare tutta la vita che possa contenere tutti i pensieri poi la poesia nella mia mente è scolpita una poesia che esprimerà la mia anima intera la sento vaga come il suono e il vento eppure è scolpita in piena chiarezza non ha strofa verso né parola non è neppure come la sogno è un mero sentimento indefinito una felice bruma intorno al pensiero giorno e notte nel mio mistero la sogno la leggo e riprovo a sillabarla e sempre la parola precisa è sul bordo di me stesso come per librarsi nella sua vaga compiutezza so che non sarà mai scritta so che non so che cosa sia ma sono contento di sognarla è una falsa felicità benché falsa è felicità sogno era un luogo solitario di silenzio e di luna tutto come una laguna non vi penetrava alcun affanno tranne il vago deliquio del vento paesaggio intermedio tra sogni e terra il vento si era placato soffiando piano ricche di alghe erano le acque dove immergevamo la nostra mano lasciavamo la mano vagare nell'acqua non vista i nostri occhi erano abbagliati dal meandro illuminato di luna nello scenario della foresta perdevamo lo spirito del nostro quieto essere noi stessi eravamo liberi come fate non avendo da ereditare niente dall'essere lì le fate e i folletti imporporavano i loro strascichi illuminati dalla luna lì per un po' conquisteremo conquisteremo l'inafferrabilità dell'io che non si può mai ottenere episodio qualunque cosa sogniamo ogni sogno è realtà tutto quel che appare Dio lo fa visibile e dunque è reale come ogni cosa tutto ciò che desideriamo lo otteniamo altrove ora sempre ora e qui siamo ricchi dell'aldilà nel nostro sentirci io autodicerniamo Dio a volte penso che la speranza possa tramutare tutto in realtà ma mi fermo brancolo e la vita la paura e il dolore è tutto ciò che resta perché dunque queste pene quest'inquietudine che fa premere di ogni possibile gioia tutto il dolore che colma la nostra speranza fino a nausearla perché tutto questo perché se tutto è incerto oh concedetemi una brezza su di un prato di questa terra e lasciate che quella brezza paghi benché io non capisca per ogni angoscia c'è un vago desiderio di felicità poco importa da dove la brezza poco importa da dove la brezza trae la Roma che in essa viene il cuore non ha bisogno di sapere cos'è il bene a me basti quest'ora la melodia che culla che importa se lusingando le forze dell'anima spegne chi sono perché il mondo si perda dietro quel che penso sognando se mi avvolge la melodia solo il suo avvolgermi io vivo guardando il tago e la guidò il suo grezze al di là delle colline la sua voce riecheggia verso di me nel vento è una sete per il suo dolore colma in me quanto è indefinito laghi spirituali cinti di rocce dormono nel vuoto della sua canzone lì la sua stersa nudità indugia e guarda a lungo la sua ombra ristagnata ma di tutto questo è reale solo la mia anima la sera il molo e ombra del mio sogno di tutto il dolore di un nuovo dolore in me va non hai niente da perdonare va non hai niente da perdonare sognare è meglio che vivere ma vedrà il sorgere del sole colui che lascia ogni cosa incompiuta il cui pensiero si allontana dal dover pensare come sostituirsi di una maschera solo errerà attraverso valli ancora più verdi di quelle che splendono dalle finestre delle favole per bambini colui che pensa che il mondo si rinnova solo per colui che siede e canta presso gli steccati dimenticando la propria strada il passero fatato spiega le sue ali e i fiori magici crescono più rigogliosi non troverà una mano che nutra le fonti silenziose del suo desiderio nessuno gli indicherà il ruccello dove possa pagare la sete dell'infanzia ma vallate più verdi dell'oggi e pensieri più cari del lontano busseranno alla sua finestra e sveglieranno la sua freschezza altre seti da pagare così come una silenziosa sartina seduta alla finestra all'ora del tramonto in un villaggio sconosciuto egli non apparterrà nulla di insano ma incorporea come un augurio la sua anima traverserà come un arcobaleno i pascoli verdi pioggia del suo perdersi e la terra diventerà parola sono pallido e tremo sono pallido e tremo quale potere del chiaro di luna vibrante sotto il fiume mi addolora così con diletto quale incantesimo raccontato dalla luna libera la mia anima intera o parlami svengo cede in me il dominio sulla vita io sono uno spirito lontano perfino nel luogo sentito di me stesso o fiume troppo sereno per la mia tranquillità o mal di vivere o tristezza per un qualcosa o luna dolore che mi dai la consapevolezza di essere inutilmente re nel magico confine di un reame muto in una solitaria terra lunare o sofferenza di un flauto che muore mentre vorremmo che continuasse a suonare in incantesimo dalla sponda dei sogni illuminata dalla luna tendo le mani vinte verso di te o declinanti altri fiumi che gli occhi possano pensare di vedere o incoronati con la luce dello spirito o velati di spiritualità i miei sogni e i miei pensieri piegano i loro stendardi ai tuoi piedi o angelo nato troppo tardi perché ti incontri un uomo affranto in quale nuova condizione dei sensi potrebbero le nostre vite unite sentire tenerezza quale nuova emozione devo sognare per pensare che mi appartieni quale purezza della lussuria o cirri della vite attorno alla mia vagheggiata speranza o sogno pigiato fino anima in o later o no no o o o p Grazie.